Sicuramente partirei con un bite rigido per dare un'impronta decisa a quello che è il percorso che io voglio portare avanti, ma a distanza di tempo, quando tutta la terapia avrà avuto il suo esito finale positivo, nel giro di massimo 6 mesi, 6-7 mesi, dipende anche da per quanto tempo la persona ha bruciato, allora possiamo passare anche a un suggerimento più debole, quindi con un bite morbido.